14ª edizione della Crociera della Musica Napoletana. Sono in compagnia della super protagonista femminile di questa edizione, Francesca Marini, nostra grande amica. Francesca, finalmente ripartiamo. Sei contenta? Le canzoni del Mare sul Mare tornano a navigare? Sì, contenta di più, sono felicissima perché lo vedo anche come un ritorno alla normalità, poter essere di nuovo insieme alle persone, insieme a voi, poter esprimere la mia anima con ciò che amo di più, il canto, poi farlo sul mare che è il mio elemento naturale. Io sono pesci e quindi sul mare mi trovo benissimo, adoro, adoro, adoro e sono felicissima di ritornare in crociera quest'anno. E noi non vediamo l'ora di ripartire insieme e seguiteci sui social, su tutti i nostri canali. E come ci delizierai a bordo? Come sarà il tuo spettacolo? Omaggeremo comunque sempre la canzone napoletana, visto che è la crociera della musica napoletana. Io omaggerò sia la classica che quella contemporanea perché sono convintissima, come ho detto anche in altre interviste, che la canzone napoletana non è morta ma è viva e vegeta, basta soltanto saperla cercare. E noi abbiamo fatto una piccola ricerca di autori contemporanei che poi vi farò ascoltare. Di essere in compagnia dell'avvocato Gino Rivieccio, perché sottolineiamolo, chi ha studiato si deve sapere, insomma. Ma per il bene della collettività non ho mai esercitato, okay. Quindi poi mi fa piacere che mi chiami avvocato. Guarda che ho pagato anche la quota associativa per anni, allora diciamolo. Quindi questo va bene per l'ordine, lo dico per l'ordine perché mio padre ci teneva e pagava 50.000 lire all'anno. Poi io non sapeva niente, però sto fatto, vabbè, mi è stato riconosciuto dall'allora presidente. Niente, è un'occasione per tornare in vacanza, per stare in compagnia di tanti amici, tanta bella gente che sono convinto aderirà a questa manifestazione che ormai ha raggiunto i 14 anni di età. Per me è un'occasione per tornare sulla MSC Musica, per rivedere certi posti come Catacolon dove ci ho girato una fiction, Creta dove ci ho fatto una vacanza con una fidanzata degli anni 90 perché nel frattempo sono passati un po' di anni, non conosco Santorini e quindi ci rimarrò e Venezia, vabbè Venezia è Venezia, quindi una bella occasione, quindi la faccio volentieri, dovevo già farla qualche anno fa, non riuscimmo a incastrare le date, invece oggi ci sono e quindi bene, quindi venite dal 24 settembre al 1 ottobre la crociera della musica, dell'arte e della cultura napoletana. Abbiamo il grande ritorno di Massimo Masiello. Massimo, finalmente ripartiamo, sei emozionato, contento, ci riprendiamo la vita? Allora, sono felicissimo, innanzitutto perché ritorno sulla crociera della canzone napoletana con voi perché siete magnifici, la Scoop Travel, e grazie perché mi ha rinvitato dopo 6 anni, ma soprattutto perché, ecco, questa crociera per quanto mi riguarda, ma mi auguro che sia anche per quelli che ci ascoltano, il ritorno, come dicevi tu, alla vita, il ritorno alla normalità. E basta cose brutte, soprattutto in questo momento così brutto per la gente. Pensiamo positivo, siamo positivi, ma soprattutto diamo la gioia di poter ascoltare attraverso le canzoni la nostra melodia, dare sollievo a quelli che ci ascoltano. ª edizione della Crociera della Musica Napoletana, sono in compagnia del maestro Tony Tammaro. Maestro, lei si è mai esibito a bordo di una nave da crociera? No, mi sono esibito all'estero tante volte, però su una nave da crociera in mezzo al mare no, è un'esperienza nuova. Ok, e come ci delizierà a bordo? Come sarà il suo spettacolo? Vogliamo un po' un piccolo anteprima? Va bene, la prima cosa che ho chiesto quando mi hanno contattato ho detto ma che è un pubblico internazionale? No, anche perché io canto in napoletano anche abbastanza stretto, no, ci saranno a bordo tanti napoletani, quindi sicuramente loro conosceranno qualcosa di mio, io conoscerò loro quella sera e canterò i grandi, io ho scritto tante canzoni nuove, ma ce ne pure le vecchie, quindi canteremo Patrizia, La Pegar, Super Santos, Scalea. Ci divertiremo. Assolutamente, abbiamo 2 anni di risate arretrate. 14ª
14ª edizione della Crociera della Musica Napoletana. Sono in compagnia di Giuseppe e Giorgio. Giuseppe, quest'anno a bordo avremo dei pomeriggi particolari, delle lunghe chiacchierate. Che cosa farai di preciso a bordo? Ma sicuramente sarà un'occasione per portare anche sulle onde marine la cultura napoletana, ma la cultura intesa come passione, una cultura intesa come amore per la propria terra. Parlerò della storia del teatro, ovviamente in maniera leggera, del teatro napoletano, parlerò della storia della canzone napoletana e soprattutto in una maniera simpatica e coinvolgente per i crocieristi. Parlerò di tutte le connessioni che vi sono attraverso i secoli tra la cucina, le specialità enogastronomiche napoletane, la canzone e il teatro. L'elemento cucina sin dagli inizi del Seicento e ancora prima è stato sempre inserito nei versi dei poeti napoletani e nel teatro. Non a caso Edoardo ha dato un posto primario al ragù nella sua opera Sabato, Domenica e Lunedì. Ebbene, su questa scia di poesia, di teatro e di canzone io intratterrò gli ospiti di tutto il mondo e soprattutto gli amici napoletani che saranno in crociera con noi sulla scia di canzoni senza tempo, di passi di teatro che hanno fatto la storia e di momenti di fantasia che fanno ancora bene al cuore. In compagnia di Leonardo Massa, Managing Director di MSC Crociere. Leonardo, 14ª edizione della Crociera della Musica Napoletana a bordo di MSC Musica, finalmente si riparte. Un po' di vita, normalità, abbiamo tanta voglia di divertimento. Verissimo, e siamo orgogliosi come MSC di essere per il 14° anno consecutivo location di questo prestigioso evento. Un evento che porta il meglio della napoletanità in giro nel Mediterraneo e aiuta il resto del Mediterraneo a scoprire le bellezze della nostra terra. Quindi 14ª edizione su MSC Musica, preludio mi auguro a un'estate legata al turismo e legata a Napoli che immagino e credo sarà di grande successo. Compagnia del dottor Ciro Fiola, presidente della Camera di Commercio, che questa mattina ci ospita in questa location meravigliosa e sostenitore di questo evento artistico e culturale. Questo evento artistico-culturale rientra nella cultura, nel turismo, e noi siamo molto attenti sia alla cultura che con il turismo. Turismo anche crocieristico in un momento particolare come questo, che riprendono ad andare in giro per il mondo e quindi anche su Napoli. Dobbiamo fare in modo che i crocieristi che rimangono a bordo nave, che li dobbiamo far scendere e portarli a fare le visite guidate in quei luoghi che noi riteniamo siano tra i più belli del mondo. Crociera della Musica Napoletana, siamo arrivati all'edizione numero 14, grande emozione, siamo pronti a ripartire per esportare la nostra cultura nel Mediterraneo. Quest'anno cast eccezionale, MSC Musica. Sì, 14ª edizione e sono fiero ed orgoglioso di questo, sai perché? Perché nessuna città al mondo si può permettere una cosa del genere. Napoli è le persone devono capire che Napoli è l'unica città che ha tanti argomenti di musica, di arte, di cultura, di pittura, di scultura, di enogastronomia. Abbiamo argomenti infiniti di cui trattare, quindi Napoli è l'unica città che si può pregiare di tutto questo.
Partiremo da Bari e andremo nelle isole greche, ma soprattutto quest'anno c'è un cast fantastico con Massimo Masiello, Francesca Marini, Tony Tammaro, Gino Rivieccio, quindi tanta arte e cultura, ma non dimentichiamolo, tantissimo divertimento a bordo, poi in compagnia della famiglia Scoop Travel. Certo, ci sarà come al solito l'animazione di tutto il nostro staff, ma soprattutto di questi bravissimi artisti. Quest'anno avremo come dire, la classicità con Francesca Marini e Massimo Masiello, che io definisco cantatori, perché saranno in grado di declamare poesie, ma anche di cantare il grande Viviane oppure le canzoni classiche, le più belle classiche napoletane. Poi invece avremo le canzoni ironiche, un po' che è quello che io definisco il Nino Taranto degli anni 2000, con Tony Tammaro, con la sua ironia e con le sue canzoni simpatiche, e poi avremo il must con teatrale con il nostro Gino Rivieccio, grande artista conosciutissimo, e quindi niente, ci divertiremo e avremo sia il divertimento che la classicità e l'artisticità napoletana. Vi aspettiamo tutti quanti il 24 settembre al 1° ottobre a bordo di MSC Musica. Vi aspettiamo tutti.